essere mangia e scorda essere mangia e scorda indica quella persona che dimentica troppo facilmente qualcosa che gli è stato appena detto And to be it and forget it And to be it and forget it Something to be so natural and e scusate Ti pari questaagnostia diciamo se non perdere Non appena detto Abbiamo parlare domani Appuntamento a domani See you tomorrow and you'll have a nice day Atmeni a tutti i giorni, e a tutti i giorni. Amaiya!